Buonasera In che senso le... No, un'altra cosa... Vabbè, ma se lo laverà No, faccio il bidet tutti i giorni, due volte al giorno No, non stava parlando del... non stava parlando del culo Ah, il fatto che io sia ritardataria, forse Perché a volte... Io immagino sta ragazza che dopo anni si becca sti messaggi Aspetta, aspetta Magari si rilegge tipo tutta la chat, bella tranquilla Aspetta, mi sposto un attimo Oddio Io ho paura Mi spieghi cosa hai fatto? L'ha visto no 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 no, no no, non non rimuovimo fermo scarico star di mano in quartiere gatti fermi, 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 bocca al lupo Ok, ok, ok Sì, dai, nel mondo, ti sentiamo bene anche Ma non ho detto niente Ma effettivamente io ho sentito l'audio Sì, infatti, da stare fino a bottiglia Sì, infatti, prima sono andato in bagno a fare la pipì Sì, me l'hanno detto Ci ho cato Eh sì, ogni tanto, è da tanto Volevo entrare, ho detto, ho visto Amiato al 2, Amiato al 3 Questa roba, questa si stava Questa si stava Questa era bella Questa era bella Allora, tu quanti anni hai? 18 Ciao, il mondo è bello perché vario Il mondo è molto sorridente Ti mando un saluto Ti auguro tante cose belle Ciao Ui, e comunque sei Bellissima di ho bastonato Grant e lo succhiere Ragazzi, grovi Non bravo con le parole Ma in realtà vado molto bene con i fatti Io le parole le utilizzo solo come contorno Di un quadro che viene colpito A suonare i cazzi in faccia Carino Chiedo scusa Chiedo scusa Chiedo scusa Chiedo scusa, chiedo scusa Chiedo scusa Davvero Voleva essere Sta continuando Vuol dire che devo esagerare ancora di più Scusate Parto su questo BTI Te lo dico se non è I X Ora ti faccio sta barra Te lo dico scimitarra Sono un fenomeno su queste barre Te, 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 te Te lo dico Non so parlare Perché sono un babba Sono un caglione Ora entro su sta barra Perché te la spacco Maccete Te lo dico Sono bravo Perché gioco nella Maccete Ora sono forte in questo Frista Enigmista Te lo dico Io sono quello che guida Sono l'autista Sono forte Sono un taxi Axi Perché sono taxi Urlo come taxi Perché te lo dico Questo frista Ti distruggo Quei capelli Li uso Per metterli insieme alla pasta Metto pasta E burro Ehi Vado avanti Quelle unghie Me le metto nel culo Perché fanno schifo Sono troppo lunghe Perché te lo dico Sembrano come una merda Che mi corre Come faccio questa barra Vado avanti Te lo dico Sono troppo forte Perché sono più bravo Di tutti Quanto a fare questa merda Te lo dico Ti spacco i denti Davanti Marti